La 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 Miracle Tunes con il Jewel Pendant delle Miracles Siamo proprio come loro E puoi scambiare i Sound Jewels con le tue amiche La mi, la mi, abbracciami Nel prezioso Jewel Case custodisci i Sound Jewels Yeah! I gioielli delle Miracles Resta qui con me Libera il mondo dalla negatività Con la forza dei Jewel Pendant e dei Jewel Case Miracle Tunes Miracle Tunes